In uno dei parchi più grandi della Toscana dal 28 al 30 agosto musica, cibo e sport per un grande evento arriva il Beat Festival nel parco di Serravalle a Empoli. La Woodstock in salsa empolese è stata presentata a Palazzo Strozzi Sacrati dal sindaco Brenda Barnini e dall'assessore regionale Vittorio Bugli. Una grande occasione di cultura, di divertimento, di aggregazione e farlo all'interno di una cornice e per chi la conosce già sarà una piacevole conferma, per chi non la conosce sarà una grande scoperta come è il parco di Serravalle che è uno dei più grandi parchi urbani della nostra regione. 20 ettari di bosco che saranno animati dai concerti dei subsonica Sud Sound System e Gogol Bordello. Il pubblico avrà la possibilità di passare l'intera giornata nel parco, ascoltare la musica, fare sport e con lo street food del Festival della Birra assaporare il cibo proveniente da tutta Italia. Mi sembra che possa venire alla ribalta un nuovo festival, una nuova iniziativa che può avere anche un carattere regionale e lì ci sono tutte le condizioni per ospitare una bella iniziativa nel giusto modo, senza fare danni diciamo. Il 28 agosto saranno i Sud Sound System, la band salentina e regina del reggae italiano, a salire per prima sul palco del Beat Festival. Il 29 sarà la volta di Gogol Bordello, band new yorkese che miscela musica gitana con il rock punk, mentre il 30 agosto il gran finale è affidato ai subsonica.